5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3, 20, sinistra 1, 20, destra 3, lunga, destra 4, 2 tempi, chiude la fine, e sinistra 3, e destra 4, e sinistra 3 apre, 50, destra 4 lunga, sinistra 4, 200, attenzione al rail, sinistra 3, e sinistra 4 diventa 3 lunga, chiude, destra 4, 30, al cartello, destra 4 diventa 3, chiude, diventa 3, chiude, e sinistra 4, subito destra 1, 30, sinistra 1, 30, destra 1, 50, sinistra 1, destra 4, a rovescio, chiude, e sinistra 4, al rail destra 3, apre, 30, sinistra 3 lunga, chiude, 3 lunga, chiude, sinistra 4 lunga, 50, al rail destra 4 lunga, chiude, 4 lunga, chiude, 50, al rail destra 3, e sinistra 4, 2 tempi, diventa 3, 4, 2 tempi, diventa 3, 30, sinistra 5, 20, sinistra 5, attenzione, destra 1, 50, sinistra 1, 30, sinistra 4, attenzione, destra 1, 50, sinistra 4, destra 4, 20, sinistra 3, chiude, 3, chiude, 30, destra 4, al rail, sinistra 3, chiude, 3, chiude, 100, destra 4, chiude poco, al rail sinistra 3, chiude, 3, chiude, 20, destra 4, 20, sinistra 3, chiude, e destra 3 lunga, e sinistra 4 lunga, al rail sinistra 3, 20, destra 4, 2 tempi, e sinistra 4 lunga, al cartello sinistra 5, 30, destra 4, 2 tempi, diventa 3, e sinistra 4, 50, destra 5, e destra 5, chiude poco, 30, sinistra 1, pochissimo, 50, alla casa destra 3, attenzione, diventa 2, diventa 2, 150 vista, al cartello sinistra 4, piena, 30, destra 4, piena, e sinistra 4 lunga, al rail, destra 4, chiude molto, attenzione, stacca, al rail subito sinistra 2, e destra 4 lunga, continua 4, chiude la fine, diventa sinistra 2, diventa un 2, al rail destra 4, chiude, e sinistra 4, e sinistra 4, e sinistra 3, e sinistra 3, apre, 3, apre, 30, sinistra 5, al rail destra 3, sinistra 5, al rail destra 4 lunga, e sinistra 4 chiude poco, e destra 3 lunga, chiude e gira, ringhiera, ringhiera, sinistra 4, chiude la fine, 50, sinistra 4, 30, destra 4, al rail destra 4, sinistra 4 chiude, e destra 4, 50, al cartello sinistra 3 chiude, 3 chiude, e destra 3, diventa 2, chiude e gira, 2, chiude e gira, al rail destra 4 lunga, chiude, al cartello sinistra 4 chiude, 4 chiude, 20, a fine parte, attenzione, sinistra 3 chiude, 3 chiude, destra 4, 10, sinistra 4 chiude, e destra 4 chiude, al rail destra 4, e sinistra 3 chiude dopo, 3 chiude dopo, destra 5 lunga, forse sporca, 20, sinistra 4 no, e destra 4 no, occhio rail, e sinistra 4, al cartello sinistra 4, 100, al paletto sinistra 3 chiude poco, 20, sinistra 3 chiude, 3 chiude, e destra 5, diventa 4, e sinistra 4, e destra 5, 20, destra 4, e sinistra 4, al rail destra 3, apre, 3, apre, 30, destra 4, continua 3 lunga, continua 3 lunga, 30, sinistra 3 no, 3 no, al rail destra 4, 100, al cartello sinistra 5, 30, sinistra 3 chiude, 3 chiude, 20, destra 4, diventa 3, 30, destra 5 lunga, affidati, 50, sinistra 5, 20, destra 4, lunga, 100, 4 lunga qua, 100, attenzione, albieri sinistra 3, su monte scompone, 20, sinistra 3, apre, 100, al rail destra 4, lunga, 100, al muretto sinistra 4, chiude, 4 chiude, 20, destra 5, al rail destra 4, 50, sinistra 3 lunga, tieni, 3 lunga, tieni, 50, destra 4, apre, 4 apre, 20, sinistra 4, chiude poco, 100, al paletto, al paletto destra 4, molto lunga, chiude poco, molto lunga, chiude poco, 4, al rail destra 5, lunga, 150, al paletto sinistra 4, forse piena, 20, al rail sinistra 3 lunga, 3 lunga, 50, destra 5, 50, al rovescio, destra 4 lunga, chiude, 20, sinistra 4, chiude, 20, sinistra 4, 30, al cemento sinistra 5, e destra 5, 100, al rail destra 4, chiude, 4, chiude, 50, sinistra 4, 100, dosso dritto, 20, dosso dritto, 50, destra 5, 100, chicane stretta, entro a sinistra, occhio che è stretta, entro a sinistra, 100, in fondo c'è il destra 2, occhio all'olio qua, occhio all'olio eh, 20, sinistra 5, 100, sinistra 5, 50, alle pietre, sinistra 4, 20, destra 5, 30, sinistra 5, 100, al muro a sinistra 4, molto lunga, chiude, molto lunga, chiude, è un 4, 30, destra 4, lunga, chiude, 4, lunga, chiude, e sinistra 4, 20, destra 4, 20, destra 4, sul fine, Grazie a tutti!